18 dicembre 2019 a Ravello si ricorda Italo Rocco. Siamo grati al comune di Ravello che ha inserito nel ciclo degli eventi natalizi con questo pomeriggio di poesia e musica dedicato a mio padre Italo Rocco nel ventennale della scomparsa, proprio il 18 dicembre. Siamo particolarmente felici che tutto avverrà nella Pinacoteca del Duomo di Ravello. La poesia di mio padre ha un afflato religioso, penso che egli dall'assù sarà contento e sarà soprattutto contento, io credo, perché non abbiamo voluto il grande attore, il fine di citore. Abbiamo voluto che le poesie di Italo Rocco fossero recitate da un nipote, Carlo Carbone, e dai pronipoti. Naturalmente le poesie saranno intercalate da interventi di spessore. In primis quello del senatore Alfonso Antria, che è stato sempre vicino alla rivista Silarus. Ci saranno interventi di alcuni dei redattori della rivista Silarus. Carlo Di Lieto, il quale parlerà del senso dell'oltre, l'infinito nella poesia di Italo Rocco. Mentre Alessandro Di Napoli parlerà dello stupore lirico di Italo Rocco nella sua poesia. Alessandro Di Napoli Grazie a tutti.